Eccoci qua, nell'episodio 7, dunque eravamo rimasti che dobbiamo unire il ponte. Cioè, scusa, dovevamo unire le due isole creando un ponte. Essendo di nuovo giorno posso avventurarmi. HALT! Ehi! Eins, fai, guten Sieg! Quanto so bene il tetrasco? Qui mettiamo torcia. Io in Polonia avevo fattoria, avevo galina, avevo cavallo, avevo cane, avevo porco. Poi, basta, non si può più dire. Oh, che dolce. Dolce respiro d'autunno. Con temi di lungo, in questa isola, sperduta, malandrata e cornuta. Cosa fa? Uno sputo sulle scale? Saliva. Ah, che male. Dopo vi volevo far vedere una cosa. Anzi, c'è una sta... Vediamo se c'è qualche creeper che mi fa la sorpresina. Oh, la, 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 la... L'epetitomette vestite noire. Qui abbiamo un village. Chiamato anche villaggio. Guardate la sabbia. Quante stronz. Intanto metto un pezzo di sabbia qui. Scalini completati. Guarda che bel ponte. La visuale in sta mappa, ve lo giuro. Vediamo cosa c'è qui. Oh, la, la. I love you, torce, spada di ferro. Allora, equipaggiamoci. Sì, potrebbe essere un bel segno, ma in verità no. Essendoci che ha messo... Iniziamo a torciare. Cioè, nel senso... Qua non serve un cazzo. Avendo messo la protezione, questo implica che ci siano anche dei mostri. Perché se non ci fossero... Se non ci fossero stati, scusate. Penso che si dica. E secondo me non avrebbero messo la protezione, insomma. P...D. Mettiamo... Cazzo fa il cactus, affanculo. Mettiamo una torcia qua. Tolgo tutti i cactus che mi faccio male se ci vado contro. Dopo tolgo ste palme, guarda come le ha fatte brutte. Sto creatore. Qui ho... Qui ho non si vede, ho che c'è un portale, guarda. Cazzo c'è qua. Se ne va affanculo. Ci metto due torce. Così me lo ricordo. Cioè c'era tutta mare in aria, vabbè. Illumino un po' qua fuori che... La notte... Non porta consiglio, ma porta mob. Qui su Minecraft. E quindi... Non va bene. Poi... Illuminazione. Qua chiudo. Island mode. By Lodze. Nel senso, modificazioni dell'isola. Forse era meglio che mi facevo un badile, eh. H pala. Cioè H nel senso chiamato anche. A.k.a. Occhio al cactus che te punge. E lascia stare il cane che ti morsica. E ti pizzica. E ti morsica. Mi ricordo che c'era sta canzone tempo fa. Diceva, manda un SMS. E ricevi subito questa fantastica suoneria di Lodze che canta. Dunque. Non avendo ossa, sto cazzo di cane starà lì da solo. Quando avrò le ossa, ti verrò ad addestrare come un vero ammaestratore. Olè, la mossa tattica. Per rompere il cactus. E lascia stare il cane che ti morsica. Levati. Lascia stare lo scheletro che ti killa. Che ti killa. Che ti killa. E non guardare il drago che ti morsica. No, chi era quel mostro che se lo guardi? Ah, era quel coso, quello lì che ti cava la roba. L'ender. L'ender. Enderman. Yes. Enderman. Enderman, so English. English name. English mob. Yes. Casa di lana, griffata totale. Minchia, se ci avessi l'accendino gli darei fuoco. I love grief. Dai, mandato 64 torci in omaggio. PD. Ah, vaffanculo, te la fame. Languorino. Ho un pochito di fame. Sì, ma sembra che mi stanno ammazzando. È inquietante quando la fame ti colpisce. Lascia stare il cane che ti morsica. Hai sentito? È il rumorino dello zombie. Che cazzo è? Buona? Cioè. Allora. Oh, cazzo. Eh, vaffanculo, va. Non ho alberi, li ho lasciati tutti nell'altra isola. Eh, soccio. Allora. Eh, devo illuminare anche il laghetto, se no. Perché laghi? Perché? Oddio. Ok, ho capito che ne devo mettere un blocco solo. Poi. Ne metto uno qua. Di sub. Guarda che bello. Faccio la piscina. Carino, eh. Non riesco a capire perché a me si vede così trasparente, però. È un effetto carino. Uno qui. E un bagaglio sopra. Una torcia qui. Una qui. Io penso che sia già abbastanza illuminato. Perché lag? Perché lag? Sì. Non riesco a capire perché mi lagga. Qui intanto c'è una buca con un... Che testa di cazzo, lo scheletro morto. Voglio personalizzare un po'. Sto episodio lo chiamerò alla conquista dell'isola. Perché l'ho conquistata. A parte il fatto che mi lagga un po'. Strapieno di mobsara. Allora. Spacca un albero con le mani come... All'inizio. Olè! Bravo! Bravo! Come si bella cavalla su gamella. Ok. Tiè. Che cazzo volevo fare? Ah. Il badile che non... L'ho perso otto episodi fa. Anche se ne ho fatti pochi. Voglio sapere chi è quell'icoglione che ha messo la staccionata qua in mezzo. Che non si riesce a passare. Imbecillo. Sento. Ti sento... Un brivido lungo la schiena. No, stavo sentendo il rumore di uno scheletro che brucia. Pensamo a te. Io ho paura che si riempa di mob. Ve lo giuro che tanto... Lo so già. Tanto già lo so. Sempre con te sarò. E mai ti lascerò. Allora. Qua. Oh cazzo. È quasi notte. Pd. Non le so le misure. Cioè nel senso... Guarda che bella. Guarda che bella alba. Ce la godiamo. Oh cazzo. Ah. Vaffanculo. Belle. Sì. Bella alba. Che cazzo dico. Bel tramonto. Spacca qui. Spacca lì. Spacca questo. Spacca quello. L'ultimo albero. Da lì si vedevano gli alberi tutti innevati. Dove cazzo è la torcia? Press. Nove. Cinque. Occhi aperti. Anzi. Oh faccio la mossa. La mossa tattica. Tattica. Vado a letto. Muoviti. Testa di cazzo. La tua modalità è stata cambiata. Puoi dormire soltanto di notte. Mi son bugato. Ah no. La tua modalità. Che cazzo dici? Vecchio. Ok. Ci sono. Ora però. Quattro. Volevo vedere. Cosa c'è qua. C'è. Rega si vede. Che qui c'è l'arco. Non chiamatemi pazzo. Arenaria. No. Oh sì. Che cazzo è quella? Arenaria o... Gran Turco. Che due palle la sabbia. Che due palle. Che due palle. Questa è arenaria. Arenaria pura al cento per cento. Altro che. Eh eh. Altro che. So io cosa. Eh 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 eh. Questi gradini. Eccola l'are. Are arenaria. Are arenaria. Are arenaria. Are arenaria. Don't call my name. Don't call my name. Are arenaria. Basta. Non canto più perché sennò. Mi danno l'infrazione del copyright. Canto talmente bene. Dunque. Sì. Non posso fare il gioco perché. Allora. Se io inizio le scale qua. Ecco. Sì però se non c'è niente. Pd. O vi insegno un trucchetto. Guardate. Per togliere tutta sta sabbia. Allora. Voi spaccate qua. E qua. Poi mettete un torch. E un torch. Guardate eh. Questi sono i trucchi di Loze. Tac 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 tac. Si rompono da soli. Vedete. Stessa cosa di qua. Allora. Metti tre. Guarda. Tac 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 tac. Vai. Spaccati. Allora potete togliere le torch. Buca buca. Buca buca. Faccio un cazzo. Salta e metti la torcia Va bene Non riesco a capire perché mi lagga Sarà strapieno di mob Qua sotto E quindi mi lagga Cioè guarda qua Che roba indecente Cioè mi vergogno Allora Por... Due coglioni sti cactus Quasi quasi gli do fuoco Guarda quanti ne ha messi Ma che testa di cazzo Cioè vabbè Va bene Solito dicono che sia L'importante è il contenuto Però questo qui l'ha bellita L'isola Così era sicuro che non lo chiamava Nabbo Mettiamo via sti cactus Che fanno schifo Ah no I cactus Grande Servono a fare il colorante verde Vabbè Per... Ora mi fermo qui Questa qui è il mio checkpoint Per questo... Per questo... In questo episodio è tutto Ci vediamo al prossimo E... Bella rega